FLEXBOY! bla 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 La famiglia Bla bla Non toccare Fumo me la maniglia Bla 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 A volte mi gira la uccello Lancio calma per aria Nulla lulla lulla mi cambia Lancio bevanda Sono un succo rosa per aria Una rosa canaglia Faranno una nunnara Faranno un narara Ci sono mamma guarda come vola adesso In un 5 stelle prima stavo nel campagna Spera ne fa un'altra Gigi verza succo dentro Mamma non perdo tempo Bla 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 Nasty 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 Nasty